Di cosa è fatta la nostra vita? Di momenti passati, di ricordi felici ed altri meno che ti hanno fatto soffrire ma dai quali magari hai imparato qualcosa? Di esperienze fatte negli anni, ma anche di un'altra cosa, i rimpianti. Chi di noi non ne ha o non ne ha avuti? A volte basta poco per fare in modo che tu possa ripensare ad un rimpianto che è dentro di te. Un ricordo, un'immagine vista in una scena di un film, o anche semplicemente un luogo particolare dove sei stato con qualcuno. E ogni volta la sensazione è sempre la stessa. Ti fai delle domande, ti domandi come sarebbe potuto essere, ti senti triste, non in pace con te stesso, soprattutto se sai di aver preso una decisione sbagliata. E a volte ti senti incompleto. Una storia andata male passa, una delusione anche, un rimpianto no. Può far male per sempre. Cosa puoi fare? Semplice, non avere rimpianti. E anche se sai che qualcuno di essi non potrà andarsene, fai in modo di averne il meno possibile. Non vivere con la paura e nella paura che con una tua parola o gesto verso qualcuno le cose possano cambiare. Ok? Le cose ti possono andare bene come anche male, ma finché non affronti quella paura, vivrai sempre con i se e con i ma in ogni situazione. E questo non è vivere. Non avere il rimpianto di non aver avuto una discussione con una persona per risolvere un problema che magari andava avanti da diverso tempo. Più tempo passa e più la paura stessa e il coraggio ti verrebbero a mancare. Se quella persona capirà, troverete un punto d'incontro. Altrimenti, vuol dire che non ci tiene. Non avere il rimpianto di non esserti comportato come avresti voluto e dovuto con una persona cara. Il tempo che si ha a disposizione è poco. E a volte ce ne rendiamo conto solo dopo che quella persona non c'è più. Non avere il rimpianto di aver detto troppe poche volte a qualcuno le parole ti voglio bene. Solo per motivi di orgoglio o per il tuo carattere introverso. Le parole ti voglio bene, dette alle persone giuste, spesso sono più forti delle parole ti amo. Non avere il rimpianto di non aver intrapreso una nuova esperienza solo per la paura di fallire. Tu provaci, se non ce la farai cadrai, ma ti rialzerai, più forte di prima, e dirai, ok, almeno ci ho provato. Non avere il rimpianto di aver lasciato andare qualcuno che poteva renderti felice per la paura di abbandonare la vecchia strada per quella nuova, o per paura dei giudizi della gente, o perché ripensi alle tue storie passate. La prima persona che deve essere felice sei tu stesso. Se questa persona nuova ti manca quando lei non c'è e ti fa stare bene quando stai insieme a lei, sarà strano ricominciare tutto da zero, lo so, ma tu provaci, soprattutto se sai che ne varrà la pena, se quella persona che hai di fronte vuole solo donarti il suo cuore e sai che non ti farà mai soffrire. Altrimenti, per colpa di questo tuo rimpianto, potresti perderla per sempre. E infine, non avere il rimpianto di non aver amato qualcuno o di non avergli detto ti amo senza che lui o lei lo sappia. Anche se sai che magari rifiuterà il tuo amore. A volte amare è doloroso, ma lo è ancora di più non far parlare il tuo cuore. Insomma, ogni rimpianto che ti sei creato per qualcosa di non fatto o non detto, fin quando sono sotto forma dei famosi se e ma, sono come delle catene che ti bloccano. Spezzale, fin quando sei in tempo. Altrimenti, poi si trasformeranno in ferite, che ogni tanto torneranno a farti male. Ed è un dolore che non passerà mai. Vivi senza rimpianti, perché così facendo sarai sempre libero. Così facendo, sarai in pace con te stesso e con il tuo cuore.